la Stratos è una di quelle macchine su cui puoi salire 8000 volte ed ogni volta sarà bello come la prima. Non c'è semplicemente modo di abituarsi a una macchina come questa. Letteralmente tutto quello che fai al volante di una Stratos è unico ed è solo suo. Non somiglia a una Beta, non somiglia a una 037, non somiglia a un X19, nonostante il volante che hai davanti è lo stesso praticamente. Tutta l'esperienza è assolutamente imparagonabile a nessun'altra macchina. Se da una parte lo sterzo, l'avantreno e l'anteriore tutto ti portano a darle del tu immediatamente perché è talmente intuitiva e amichevole, dall'altra il cambio molto virile, che non perdona ritardi, non perdona incertezze, ti mette immediatamente al tuo posto e ti ricorda che in questi 50 anni sono stati fatti passi da gigante sulla sincronizzazione. Va usato come dice lei e non c'è verso di fare di testa tua, insomma uno stile di guida che va studiato con calma e con metodo, ma che ti ripaga con il poter dire di saper guidare una Stratos o una macchina di quest'epoca con queste caratteristiche difficili da paragonare ad altre. Insomma è tutto veramente così particolare da essere quasi poetico, e se hai la fortuna di aver un po' studiato la sua storia e sapere di cosa sei al volante, la fortuna di poterlo sperimentare è abbastanza rara. Il motore Ferrari, Dino, è un qualcosa di veramente affascinante in ogni sua sfumatura di regime di giri. Si guida davvero in punta di piedi, bisogna essere molto equilibrati e trattarla, come si dice, con i guanti bianchi, e non per modo di dire, ma davvero la sensazione è quella. Richiede una particolare attenzione alla qualità della propria guida e sicuramente bisogna ritararsi del tutto per adeguarsi a uno stile di guida che non esiste più. E perché non esiste più? È 100 volte più bello, più affascinante e più sfidante riuscire a guidarla bene, riuscire a sentirla tua, come si dice, sentirsela in mano. L'ultima volta che ne ho guidata una stradale eravamo in America e sinceramente è una cosa che non dimentichi. Il muso così leggero ti porta un po' a destra e a sinistra, non è un'auto per lunghe percorrenze, è una macchina per essere sempre in curva ed è tarata, collaudata e sviluppata per essere così. Quindi hai la sensazione di instabilità sul veloce, ma ripagata con una maneggevolezza senza precedenti a suo tempo, che ti porta a fare curve anche quando non ci sono. Ti viene voglia di fare curve anche in rettilineo perché è davvero dove si esprime meglio. Vorresti essere sempre in curva e vorresti essere sempre a tutto gas perché è un altro mondo quando sorpassi la metà del contagiri, un altro mondo. E il passo corto l'aiuta molto ad essere maneggevole, soprattutto nel misto molto stretto. È davvero molto piccola, molto compatta e da dentro, wow, le cambiate sono veramente un'esperienza. È una capsula del tempo in tutti i sensi, ma è una piccola astronave impazzita e tu ne sei al comando, quindi sei seduto su un piccolo razzo che puoi controllare con questo cerchio che hai in mano ed è una sensazione che sembra scontato, ma non lo è. Una sensazione di libertà e potenza non così semplice da raccontare. Siamo su gomme ovviamente pensate nell'epoca e tutta la guida, tutto lo stile di guida va rapportato a questa gomma, perché dobbiamo ricordarci, tutta la macchina, tutto il ben di Dio ingegneristico che può esserci su una macchina comunque poggia su 4 fazzoletti. Lo dico sempre, non mi stancherò mai.
perché è importante farlo capire. Tu sei comunque appoggiato su 4 piccoli fazzoletti relativamente piccoli e sono quelli su cui tu devi affidarti. Senza quello tutto il resto non conta niente. Quindi massimo sempre rispetto per le gomme, in ogni categoria, in ogni tipo di vettura. Quando salgo su una macchina così, con una storia così ingombrante, a differenza delle sue dimensioni che sono tutt'altro, mi viene sempre da pensare a immedesimarmi in quei tempi. Vi rendete conto cosa poteva essere guidare una roba così nei primi anni 70? Non è scontato, ragionateci. Pur soltanto vedendola da questo video, tramite i miei occhi, non è scontato, immaginate. E la parola Stratos è davvero perfetta per descrivere questo oggetto incredibile che non si può chiamare oggetto. Se devo trovarle un difetto, a parte la difficoltà di usare il cambio, ma quello io lo trovo sempre relativamente un difetto, è una cosa che si impara, che si complementa con l'esperienza, nonostante ci siano dei cambi oggettivamente migliori o peggiori, è un po' la frenata. La macchina è leggera ma non frena, rallenta e si prende il suo tempo per rallentare. Non che le altre dell'epoca fossero tanto meglio, effettivamente tutta l'auto ti porta a giocare e i freni no, non ti portano a giocare. Questo si risolve evitando di frenare, sfruttando l'ottimo telaio, ma quello che fecero con la Stratos Turbo per l'uso in pista io credo che fosse una vera follia, perché mandare una macchina così a 300 all'ora mi vengono i brividi, davvero, e non sono uno che di solito si spaventa molto della velocità, ma andare a 300 e più su questa roba qui, probabilmente un po' di brividi me li darebbe, Il suo habitat non credo sia la pista, anche se quelle macchine lì mi hanno smentito abbondantemente. Nasceva peraltro ed è evidente che si trovi a suo agio su questo tipo di strade. Davanti è veramente meravigliosa da guidare, la senti immediatamente in mano a velocità contenute. Quando si inizia a alzare il ritmo è diverso, ma per una stradale è questo, sempre considerando di che epoca stiamo parlando. Il motore spinge in avanti anche quando magari non fa tanto comodo, quindi a volte un po' di sottosterzo si affaccia nell'esperienza di guida e sì, magari preferiresti un po' di sovra e poi arriva. L'equilibrio è veramente delicato, bisogna saper guidare sulle punte e sui polpastrelli, perché è davvero una danza che ha bisogno di una grande forza nel collo, nelle mani, nella schiena, nelle gambe, ma alla punta di questa forza deve esserci una delicatezza assoluta per poter mandare quest'auto dove merita, e quindi il rispetto che si deve a chi mandava questa macchina nella sua versione corsa a tutta nel mondiale rally è massimo, totale, assoluto. A chi ha la fortuna oggi di poter sperimentare cos'è la guida di una Stratos nella nostra epoca, non resta che immedesimarci in quello che poteva essere a suo tempo e provare un profondo, assoluto e totale rispetto per chi l'ha progettata, collaudata e portata ad innumerevoli vittorie negli anni più gloriosi del nostro motorsport.